Pastici con i pasti di stiflet Niente ti fa come ti fa me Niente ti fa come ti fa me Niente ti fa come ti fa me Ragazzi se siete interessati a delle lezioni di video editing potete andare sotto in descrizione dove vi ho scritto una piccola parentesi dove potete tranquillamente leggere e contattarmi appunto su twitter per saperne di più Inoltre se volete aiutarmi a comprare il nuovo computer, volete farmi qualche donazione potete donare all'email che trovate sempre sotto in descrizione Cambio testa Aspetta Era carina questa Guarda quanto sono frocio Buongiorno a gente pensare nel meglio Siamo in una serie Completamente diversa da tutte le altre Perché ci troviamo nella prima serie Parkour Chi non poteva esserci Sono un Rider Chi? Riderina Rederina, dunque siamo qui nella mappa parkour che non mi ricordo come si chiama, però siamo in questa mappa parkour bella Start map Invalid trigger name trade start map, perché? Dunque signori abbiamo dovuto cambiare mappa, però i pezzi che avevamo prima, dei primi sette livelli di questa mappa per sbaglio li ho cancellati Ah sono invisibili Allora stavo dicendo, i primi sette livelli di questa mappa per sbaglio li ho cancellati perché è successo un po' una cosa particolare Vabbè insomma stati fatto che vi siete persi dei primi sette livelli ma non erano Rederina, c'è scritto la, Reder 4 e danni 3 Ma comploccola Ok, c'è solamente danna Ok Quindi mi sa che bisogna saltare con il luogo direttamente Non ci credo, non ci posso credere No Quanto posso godere Vai salta danni Cos'è l'ha fatto a testa Ti ha fatto anche questo No Si Fanculo all'universo Ma allora devo saltare per forza qua Esatto Qui Ora mi sta incazzando eh Gioro che adesso partite peggio Porco Ok Ok Oddio mua mi cazzo Ok L'ho trovata Si Oddio Che è sta roba Che è sta roba Che d'è No un altro Colin No Ok Ok Oh mio dio No Ryder no Eh Ah ho capito Cioè forse no Ho vinto Non ci credo Ho vinto veramente Che è sta roba Congratulation Welcome to the last level of the magic È finita Ok Come è? Last level? L'ultimo? No Ho vinto io Non ho capito che dobbiamo fare Però va bene Sono rimasto bloccato Madonna Che cazzo è successo? Che era Ma non ci sto capendo nulla Bah Ho capito L'ho capita L'ho capita Che dobbiamo fare? Eh non te lo dico Ti pare che te lo vado pure a dire Oddio sì No Sì No Ti ha teletrasportato con me Non ci credo Guarda Mi tocca veramente Corri per recuperarlo Dai Corri Dani Corri Non ci credo Oddio Madonna Ryder ce l'ho fatta Oh ma ce n'è ancora No vabbè Ryder No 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 Mi rifiuto Mi rifiuto di crederci Perché a me non mi difizza? Ryder non puoi capire Oddio che culo C'è il salvataggio Oh no che Porca il cazzo C'è il salvataggio Chi vince l'ultima È la più bella Che c'è Chi vince l'ultima È bello Perché l'ultima Cioè l'ultima Ah quindi vinto io Sono bello No Come no Vinto Cioè hai fatto un altro Oddio le fence Oddio Ma è facile È facilissima No Sono morto Ci so Senti che casino Che fai con la testiera No Sono caduto Forza Concentrazione Dalle concentrazioni Eh che cazzo Non la potrei mai capire Oddio ma adesso Stai spagando tutto Un'altra volta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Oh mio dio Ryder È quasi finita Sì è arrivato All'ultimo livello No Sono caduto Non ci credo Il fuori cominciare da qua Oddio ce l'ho fatta il primo colpo Ce l'ho fatta il primo colpo Lol Prima i secoli per farla Eh ne te pareva però Dai No dai È impossibile È impossibile Ma è facile È facilissima La qua è tosta Come No No Non ci è caduto Sì L'ho preso Anch'io No Non ci credo Non ci credo Manco io Secondo me Non sai fare Questo qua Delle scale Perché è un po' Complicato Da capire Però No Oddio che culo Sono salvato a pelo Ok No vabbè Ma impossibile No è impossibile È un salto Impossibile No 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 Fai schifo Io sono Lealissime Ma a questo punto qua Rider Non si può Proprio fare Non si può Non si può minimamente fare Cioè Veramente Non è impossibile E lo credo bene Ciao dai No Non vale Non vale Non vale Non vale Figlio di puttana No Ci provo io Ma che poi te Te hai rotto un blocco Tra l'altro Ci provo io Hai rotto anche un blocco te Fai schifo No Tutto cazzo Che provi te Figlio di puttana Ma no Ma è impossibile Non si può fare quel salto Basta Sei uno schifo sei Io arrivo qua intanto Ticktony with the diamonds Oddio Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Mi ha dato sei diamanti Stai a 20 Ancora Corri Rider Ma come ancora Ho vinto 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 Ho vinto